Ciao, io sono Matteo E io sono Giorgia. e ci sposeremo a giugno 2027. La prima telefonata con Diego l'ho avuta io e abbiamo avuto modo di schiarirci un po' le idee riguardo sia al servizio fotografico che al matrimonio in generale, grazie appunto alle domande mirate fatte da Diego e anche grazie ai questionari che ci sono stati posti. La cosa che temevamo di più quando cercavamo un fotografo era quella di non riuscire a trovare qualcuno che catturasse quel momento come ce lo immaginavamo noi, in modo spontaneo e per niente costruito. La preoccupazione maggiore era quella di risultare troppo impostati e che le foto venissero troppo costruite. Infatti, del lavoro di Diego ci ha colpito molto il fatto che riesce a catturare momenti e emozioni in modo molto spontaneo. Infatti, con 3 aggettivi potremmo descrivere Diego come onesto, empatico e molto alla mano. Spero che questo video possa esservi stato d'aiuto. Un abbraccio e un saluto a tutti. Saluto a tutti.